Sono le 4.20, è dicembre 2011, Street Team Virgin Outa a Bari. Ciao, oggi siamo a Bari, oggi 3 dicembre, il nostro fantastico Street Team per far conoscere a tutta questa meravigliosa gente la tua stupenda musica. Cercheremo di uscire nel nostro intenso e fare tanto, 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 tanto casino solo per te. Ci manchi tantissimo e ci vediamo presto. Baci, Denise. Ciao, Guilherme. Abbiamo fatto 60 km, solamente per usare il tuo nome, qui a Bari. Speriamo di rivederti presto. E come diciamo sempre, tra bassi di cuore, brividi per l'emozione, un solo nome. Virginio! Ciao, Virginio! Ti ricordi di noi? Siamo le ragazze che sentiamo dato il cartello di avvicelle. Con la scritta, Virginio, ti vorremmo accanto. Siamo, saliamo sempre con te. Ti vogliamo bene, ti aspettiamo a Bari, non mettiamo nulla di rivederti. Siamo la nostra città, ti aspettiamo sempre! Ciao! Un bacio! Dicembre è arrivato. E noi siamo qui con la street team, il nostro primo street team Virginato a Pugliese. Spero quindi ci giorni a fondi. Ti vogliamo bene, un grande bacio. Ciao! Ciao! Siamo in nove, 3 dicembre 2011. Siamo a Bari, primo street team Virginato a Pugliese. Sono qui con queste splendide vinaune. Quindi, con un po' di freddo, cominciamo a distribuire un po' di volantini, facciamo casino. Un po' di shopping, sei avanzato. Giusto. E quindi, dice che fa figo, quindi tale a uno. Dai, sulle punte! Dai, sistemate le punte con le stelle. Sì, ma non... Non verrà mai. Non ci riusciremo mai. Non ce l'abbiamo fatta. A me sembra più un cerchio. Eh... Eh... Ma... Vabbè, ragazzi, non se può. Comunque, Simone, ci dispiace. Eh... La stiglia non ci viene. Ce l'abbiamo data tante volte. Amici forever! È importante crederci! È importante crederci! Ci piace! Ciao! Ciao! Ciao, vittima! Ciao! Siamo un po' di pubblicità. Allora, fermiamo questa signora. Vediamo questa signora. Vediamo questa signora. Scusi! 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 Buonasera! Siamo un gruppo di... Virgin Out, ci chiamiamo così. Eh... Volemo... Scusi! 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 Guarda i nostri palloncini Ci sta giocando la bimba Piccoli Piccoli virginauti I piccoli virginauti Che carina Guarda due Lei non lo sa ma ti adora già Ciao Inginio Siamo noi Le virginauti della Puglia Siamo noi Siamo noi Le virginauti della Puglia Siamo noi No Inginio scusa Oggi non sono potuti venire Tutte le virginauti Allo street team Spero si salutano E saremo con te sempre E anche col cuore Ciao Forza virginia Virgigno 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 Grazie!